23 maggio del 1992 Giovanni Falcone, la moglie Francesca Morvillo e gli uomini della scorta venivano uccisi in un attentato organizzato dalla cupola di Cosa Nostra siciliana. La figura di Giovanni Falcone da quel momento in avanti è diventata una figura celebratissima in Italia, insieme a quella di Paolo Borsellino, il suo migliore amico in magistratura, che cadrà ucciso in un altro attentato organizzato da Cosa Nostra il 19 luglio del 1992. La loro storia è una grande storia d'amicizia e soprattutto una storia che dimostra come la lotta alla mafia non possa essere né di destra né di sinistra, ma deve essere un impegno che deve essere preso da tutti gli italiani. Perché dico questo? Perché Giovanni Falcone era un uomo profondamente di sinistra, Paolo Borsellino era un uomo profondamente missino, tanto da avere chiamato la figlia Fiammetta in onore della fiamma tricolore. La loro storia è una storia che ha segnato l'Italia, che ha dato una svolta finalmente nella lotta alla mafia, una svolta che via via nel tempo purtroppo si sta perdendo. Giovanni Falcone viene ricordato oggi come un eroe, così come Paolo Borsellino, entrambi però, se non fossero morti, sarebbero stati probabilmente crocifissi e calunniati, come era stato nella loro vita. Voglio ricordare alcune cose in questo giorno importante per levarci purtroppo dalla grande retorica che c'è. Giovanni Falcone venne umiliato quando fece domanda di passare alla guida, per passare alla guida dell'ufficio istruzione di Palermo. Gli preferirono Antonino Mele, che distrusse tutto il lavoro che avevano fatto Falcone, Borsellino, Antonino Caponnetto, divise tutti i procedimenti. Poi chiese di essere eletto al CSM, si candidò e i suoi colleghi non lo votarono, non ottenne un numero sufficiente di voti. Chiese poi di concorrere ad un ruolo che gli spettava nella magistratura, venne nominato procuratore aggiunto e stette sotto il procuratore capo di Palermo, Pietro Giammanco, che gli faceva fare, pensate, 2 ore d'anticamera come se fosse un usciere per parlare con lui. Quando subì il primo grave attentato, il primo grave segnale che Cosa Nostra gli lanciò, cioè l'attentato della Daura, dissero che se l'era inventato, mortificandolo, calunniandolo ancora. Quando Claudio Martelli, sapientemente, uno dei più grandi ministri di grazia e giustizia che l'Italia ha avuto, quando decise di portarlo a Roma per porlo alla direzione degli affari generali penali, che era un ruolo all'epoca importantissimo perché era il numero 2 del dicastero di via Arenola, gli si disse che aveva tradito la magistratura vendendosi alla politica. Se non fosse morto Giovanni Falcone sarebbe stato calunniato, quindi attenzione a tutta questa retorica di regime, facciamo memoria pure di quello che è stato fatto a questo magistrato, perché le stesse cose non vengano fatte ad altri magistrati esposti come lui e come Paolo Borsellino nella lotta alla mafia. E buonasera dalla redazione TGT. Noi dedichiamo gran parte del nostro telegiornale al ricordo della strage di Capaci. Andiamo adesso a San Luca, luogo scelto dalla Giunta regionale per la commemorazione. Piazza della Resistenza come simbolo e luogo di tributo a chi per giustizia e giustezza ha combattuto la cultura della sopraffazione e della ferocia mafiosa. San Luca, su iniziativa della Giunta regionale, ha commemorato oggi Giovanni Falcone, la moglie Francesca Morvillo, anche lei magistrato, trucidati insieme agli uomini della scorta nella tristemente nota strage di Capaci. Appuntamento alle ore 11, quando si sono ritrovate autorità militari, civili e religiose. L'esecutivo regionale quasi al completo, più una nutrita pattuglia di consiglieri regionali, sindaci e rappresentanti di partito. Una celebrazione contenuta in ragione delle norme di sicurezza scattate con l'emergenza coronavirus, ma ugualmente intensa ed emozionante per come ha voluto la Presidente della Giunta calabrese Iole Santelli. Riflessione profonda nel segno delle lezioni di vita consegnate agli italiani da un magistrato lasciato solo. Anche altri suoi colleghi hanno sperimentato la solitudine prima di perdere la vita, ma il cui esempio e martirio oggi permettono di aprire un nuovo libro di consapevolezza e coscienza collettiva. San Luca, per come ha potuto, ha risposto. Le forze politiche locali hanno sottolineato l'importanza della manifestazione che va oltre il semplice gesto. San Luca, protagonista di legalità non per puro esercizio retorico, ma come concreta esperienza di nuova vita e di futuri, tanti futuri, fatti di positive certezze. È un luogo simbolo dove commemorare Falcone, un paese che ha scelto la democrazia, che ha combattuto per averla, e speriamo che questo sia anche il segno di quello che ci ha lasciato. Sono molto orgogliosa che
Sergio, siamo uno penso, in un momento particolare, delicato. Non abbiamo voluto dimenticare questo giorno, che è un giorno che secondo me ha segnato, come pochi altri, la storia d'Italia. È il nostro primo anno di consigliatura, non potevamo dimenticare Falcone, dove commemorarlo per evitare la retorica, in un fronte in cui bisogna dire alla gente: la speranza c'è, le istituzioni sono con voi, andiamo avanti. Videomessaggio del Ministro dell'Interno Lamorgese per ricordare Capaci. La crisi di liquidità, ha sottolineato, generata dal Covid-19 è un terreno fertile per le mafie. Il ministro dell'Interno Luciana Lamorgese, ricordando in un videomessaggio la strage di Capaci, sottolinea che lo Stato, ora più che mai in questa situazione senza precedenti con la crisi di liquidità di famiglie e imprese generata dal Covid-19, deve tenere alta la guardia, così come ci hanno insegnato i magistrati Giovanni Falcone e Paolo Borsellino, sottolinea ancora il ministro. Le mafie sanno di poter contare su una grande capacità di adattamento. Le opportunità di investimenti opachi rappresentano da sempre, aggiunge, la chiave d'accesso che apre la porta all'inquinamento dell'economia sana a favore di quella illegale. Dobbiamo assolutamente evitare che le mafie vadano ad introdursi nei circuiti delle aziende sane per acquistarne pacchetti azionari ed entrare in un circuito, diciamo, di illegalità. E allora io vorrei, oggi più che mai, con questa crisi che non ha precedenti, lo Stato non può e non deve abbassare la guardia. Le mafie utilizzano gli strumenti tradizionali, il ricorso all'usura, e allora io vorrei dire che è necessario assolutamente vigilare sulle segnalazioni sospette che ci vengono dai settori bancari e anche monitorare le procedure di erogazione dei fondi e i passaggi di proprietà delle imprese. In quello io ritengo che la nostra opera deve essere costante, continua, non dobbiamo mai abbassare la guardia, lo Stato c'è. Ecco, il segnale che io vorrei mandare oggi è proprio questo. Tante iniziative, una simbolica quella di appendere dei lenzuoli bianchi alle balconi delle sedi istituzionali. Vediamo il ricordo a Cosenza e Reggio Calabria con il vice sindaco Caruso di Cosenza e Giuseppe Falcomatà a Reggio Calabria. Il Comune di Cosenza ha aderito a questo invito con convinzione e profondo senso delle istituzioni. La riteniamo una data importante che ha segnato la storia di una intera comunità. Noi siamo qui per aderire all'invito dell'ANCI, a sua volta sollecitato dalla Fondazione Falcone, per raccogliere a nome di tutta la collettività e della comunità di Cosenza un'eredità di valori. Valori fondamentali come l'etica del dovere, l'amore per lo Stato, per la cosa pubblica, per il bene comune. Valori che suggeriscono e generano il coraggio. Coraggio nella misura in cui c'è di fondo una consapevolezza negli uomini che il loro operato, l'esercizio di questo dovere può comportare rischi per la incolumità propria e dei propri familiari. E nonostante la paura, come amava asserire lo stesso Falcone, non si fanno condizionare, non si fanno influenzare e proseguono nella direzione dell'impegno per il bene comune. Sono passati 28 anni da quando Giovanni Falcone, sua moglie Francesca Morvillo e i ragazzi della scorta hanno perso la vita in quel terribile attentato di Capaci. Sembra ieri, lo ricordiamo tutti, ma oggi noi sindaci d'Italia abbiamo voluto onorare questo ricordo stendendo un lenzuolo bianco fuori dai palazzi municipali, fuori dalla città metropolitana. Un lenzuolo bianco è una nuova pagina da scrivere, ma soprattutto è la testimonianza di un impegno a combattere la mafia, a combattere il malaffare, a combattere l''ndrangheta, a combattere la corruzione dentro le istituzioni, ed è anche un impegno a educare i giovani alla bellezza e alla cultura della legalità. Perché la mafia è un fenomeno umano e come tutti i fenomeni umani è destinata ad avere un principio
un'evoluzione e una fine. Così diceva Giovanni Falcone, questo può avvenire soltanto grazie all'impegno quotidiano di ognuno di noi. E adesso la pagina relativa al coronavirus, ancora una giornata di contagi zero per la Calabria. In Calabria ad oggi sono stati effettuati 59.633 tamponi. Le persone risultate positive al coronavirus sono 1.157, più 0 rispetto a ieri. Quelle negative sono 58.476. Territorialmente i casi positivi sono così distribuiti: a Catanzaro 32 in reparto, 1 in rianimazione, 19 isolamento domiciliare, 132 guariti, 33 deceduti. A Cosenza 4 in reparto, 161 in isolamento domiciliare, 269 guariti e 34 deceduti. A Reggio Calabria 6 in reparto, 44 in isolamento domiciliare, 210 guariti, 18 deceduti. A Crotone 2 in reparto, 9 in isolamento domiciliare, 100 guariti, 6 deceduti. A Vibo Valentia 14 in isolamento domiciliare, 62 guariti, 5 deceduti. Le persone decedute vengono indicate nella provincia di provenienza e non in quella in cui è avvenuto il decesso. I soggetti in quarantena volontaria sono 10.010, così distribuiti: a Cosenza 1.866, a Crotone 2.751, a Catanzaro 2.690, a Vibo Valentia 475, a Reggio Calabria 2.278. Dall'ultima rilevazione, le persone che sono registrate sul portale della Regione Calabria per comunicare il rientro dalla residenza sono 175. Quelle registratesi per motivi di lavoro, salute, attività istituzionali sono 135, per un totale di 310. Nel conteggio non sono compresi i numeri del contagio pervenuti dopo la comunicazione dei dati alla Protezione Civile Nazionale. Durante il lockdown molte difficoltà per chi doveva sottoporsi a visite mediche, anzi l'impossibilità di recarsi nelle strutture sanitarie per visite non urgenti che sono state poi procrastinate. Adesso gli ambulatori pubblici hanno riaperto le porte al pubblico, ma si deve garantire naturalmente la sicurezza. Con la fase 2 e recepimento del DPCM del 17 maggio, la Calabria ha dato il via libera all'erogazione delle prestazioni specialistiche ambulatoriali non urgenti anche presso i presidi ospedalieri. C'è dal punto di vista legale l'autorizzazione. Ovviamente tutto deve riaprire in sicurezza e quindi anche questo è un passo che deve essere garantito per l'utenza. Voglio ricordare che soprattutto per le urgenze, per quello che era il trattamento della chemioterapia per i pazienti oncologici, tutte le urgenze chirurgiche, gli ospedali non si sono mai fermati. Tutte le attività che potevano essere rinviate sono state fatte, quindi si è accumulato un certo numero di prestazioni che assolutamente in tutti i vari reparti verranno assorbiti man mano. Devo dire che forse l'unico caso nota positiva di questa emergenza è che c'è stato, per quanto riguarda alcune tipologie di prestazioni, un grosso risparmio per quanto riguarda l'immigrazione sanitaria, in quanto tantissime persone si sono obbligatoriamente dovute rivolgere alle strutture ospedaliere calabresi. Il caso dell'oncologia è uno di questi e devo dire che abbiamo recuperato tantissimo da questo punto di vista, anche dal punto di vista economico. Ha raggiunto le 5.000 firme la petizione Diritto alla salute in Calabria proposta da un gruppo di associazioni. L'iniziativa è stata presentata alla Lamezia. La Calabria, è stato sottolineato nel corso dell'incontro, non può permettersi un ritorno dell'epidemia nell'autunno perché qui non ci sono le risorse per far fronte. Per questo è necessario un intervento urgente. Una petizione per il diritto alla salute in Calabria. Sono state già raccolte quasi 5.000 firme. La petizione indirizzata al ministro Speranza è stata proposta da un gruppo di associazioni con capofila la comunità Progetto Sud, presieduta da Don Giacomo Panizza. Tra i firmatari anche 120 sindaci calabresi. L'iniziativa è stata presentata alla stampa alla Lamezia Terme. Presenti tra gli altri anche Rubens Curia, già dirigente regionale del Dipartimento Tutela della Salute. La proposta che noi oggi facciamo e che inviamo al ministro Speranza e inviamo anche alla governatrice Iole Santelli ha un primo punto fondamentale, cioè che il modello culturale, l'approccio culturale alla sanità dopo il 21 febbraio praticamente deve assolutamente cambiare. Non è possibile che arriva il vaccino e torniamo come prima. Abbiamo visto tutta la vicenda attinente alla Lombardia. Cioè significa un territorio, una medicina territoriale che deve essere una medicina territoriale molto forte, molto radicata. E quindi è evidente che le cure domiciliari,
sono un punto fondamentale su cui anche l'ultimo decreto di Speranza ne parla. Più cure domiciliari significa meno RSA, con tutti i pericoli che significano, meglio che l'anziano rimanga a casa propria. Secondo punto, tutto ciò che significa le case della salute, che fino ad oggi non si sono sviluppate, un nuovo ruolo del medico di medicina generale e poi fondamentale per la vicenda Covid anche che le nostre virologie, i nostri laboratori d'analisi possano funzionare a pieno regime. Quindi significa assumere biologi, assumere tecnici di laboratorio, assumere microbiologi, perché noi abbiamo questa sfida sia per i tamponi che per le sierodiagnosi poi. Altro punto che noi diciamo, è un punto a cui io ci tengo particolarmente, è quello che il Ministero ci ha dato la possibilità attraverso un decreto di rivedere tutto il piano del fabbisogno. Quindi noi quel piano del fabbisogno presentato prima dalle aziende non serve più, è superato, perché dobbiamo fare in modo tale da potenziare per esempio i dipartimenti di prevenzione, per la sorveglianza per quanto riguarda tutta una serie di pazienti, un nuovo ruolo del consultorio familiare che è stato fortemente depauperato, voglio dire. E ultimo, la vicenda del commissariamento. Noi diamo un giudizio negativo su questi 10 anni di commissariamento, è evidente, però il patto della salute ultimo che c'è stato a dicembre tra le regioni e il governo dice che ci sarà questo superamento, bisogna però aspettare del tempo. Allora noi cosa diciamo? Diciamo che deve essere cambiato il mandato al commissario, cioè non può essere un mandato economicistico, ma deve essere un mandato di una riforma della sanità calabrese, che noi diciamo organizzativa ed etica. Etica perché bisogna fare in modo tale che vengano premiate le competenze. Sono 319 le imprese artigiane che hanno cessato l'attività nei primi 3 mesi del 2020, dati resi noti dalla CGIA di Mestre che avverte se non si interviene nei prossimi mesi a causa del lockdown la situazione peggiorerà. In Calabria 319 imprese artigiane hanno cessato le attività nel primo trimestre del 2020, in particolare sono 139 in provincia di Cosenza, 76 in provincia di Catanzaro, 54 in provincia di Reggio Calabria, 28 in provincia di Crotone, 22 in provincia di Vibo Valentia. In Italia in 3 mesi hanno abbassato la saracinesca in circa 11.000, per essere precisi 10.902. I dati sono della CGIA di Mestre, numeri negativi che riflettono un trend derivante dagli ultimi 3 anni, ma avverte la CGIA il peggio dovrebbe purtroppo sopraggiungere nei prossimi mesi, quando l'effetto economico negativo del Covid si farà sentire con maggiore intensità. Senza aiuti, avvertono gli autori dello studio, saranno 100.000 gli artigiani costretti a chiudere, con una perdita stimata di 300.000 posti di lavoro. L'artigianato ha bisogno di sostegno perché è l'elemento di coesione sociale del nostro sistema produttivo. Se spariscono le microimprese rischiamo di abbassare notevolmente la qualità del nostro Made in Italy, si aggiunge. Anche i tanto attesi contributi a fondo perduto introdotti dalla DDL rilancio a favore delle piccole attività, evidenzia la CGIA, rischiano di non sortire gli effetti sperati. La dimensione economica del ristoro infatti risulta molto contenuta. Le attività che hanno subito il lockdown, nella migliore delle ipotesi, coprono solo 1/6 delle perdite sostenute nello scorso mese di aprile. La CGIA fa l'esempio di un parrucchiere con un fatturato medio annuo registrato nel 2019 di 70.000 euro e una perdita aprile 2020 su aprile 2019 di oltre 5.833 euro. Riceverà, stando alle disposizioni del decreto rilancio, il 20% di questo disavanzo, in pratica solo 1.167 euro. Insomma, così non va, denuncia la CGIA di Mestre, che chiede sostegno vero alle istituzioni partendo dalla voglia di lottare del settore dopo la chiusura.
Crisi gravissima che coinvolge tanti settori. Nei giorni scorsi siamo occupati del settore dei trasporti turistici, oggi invece del settore eventi. Pensate a quante cerimonie sono state annullate o altre che invece sono state celebrate ma non con i normali crismi, e allora la crisi attanaglia il settore. Salve, sono Claudia Stamile, vicepresidente Union Alimentari Confapi Calabria, e vorrei fare un appello alla presidente Iole Santelli per darci una mano a noi del settore eventi, penalizzati a causa del rinvio al 2021 di matrimoni, cerimonie in genere, e considerando che la maggior parte delle nostre aziende sono a conduzione familiare, ci troviamo in una situazione critica con i magazzini stracolmi di confetti e bomboniere, addobbi vari rimasti invenduti. Noi chiediamo un aiuto concreto per evitare la chiusura dei nostri esercizi e confidiamo nell'aiuto delle istituzioni affinché ciò non accada. Una petizione è stata già inviata al presidente Conte e Mattarella senza risposta alcuna. Eppure noi siamo un segmento importante dell'economia italiana abbandonato a se stesso. Ci ascolti lei, presidente, e ci dia una mano. E adesso andiamo a Crotone, dove il Comune non ha rinnovato la convenzione con la ditta Romano per il trasporto urbano. La burocrazia è lenta, con la conseguenza dei disagi per i cittadini. Gli autobus fermi della linea Romano a Crotone, la convenzione con il comune è scaduta, la ditta di trasporti ha continuato a garantire il servizio, anche perché il sodalizio tra l'azienda e la città pitagorica è saldo, prosegue da mezzo secolo. Questa volta però qualcosa si è inceppato e la burocrazia rischia di lasciare a piedi i cittadini. Il municipio infatti ha contattato la regione per risolvere il problema, ma dalla cittadella avrebbero risposto picche, ossia che la competenza non è loro. L'unica soluzione dunque è quella della sospensione di alcune corse con delle conseguenze. Io temo che purtroppo saranno effetti che un po' andranno a penalizzare tutti, andranno a penalizzare la popolazione, perché ci sono nell'attuale programma di esercizio ci sono la maggior parte delle corse, per esempio per una contrada come Capocolonna, che erano regolamentate proprio da questo accordo specifico col Comune. Ed inoltre alcune corse, mi sembra che 7-8 coppie di corse per esempio la zona di Farina, un quartiere molto popoloso, Tufolo e Farina, verranno a mancare. È ovvio che il Comune potrà rimodulare le corse affidate dalla Regione Calabria, togliendo da qualche parte e rimettendo magari dove c'è una necessità maggiore. Però io ci tengo a dire che i servizi per il Comune di Crotone sono già dei servizi che sono ridotti abbastanza all'osso, quindi togliere da un quartiere per dare a un altro comunque creerà dei problemi. In tempi di post-Covid, con le regole precise imposte ai bus, con i pochi passeggeri, le corse andrebbero potenziate, fanno notare, e non diminuite. In funzione delle esigenze di distanziamento sociale previste dagli attuali DPCM, oggi su un autobus possono entrare meno di un terzo, forse di un quarto delle persone che normalmente un autobus di linea di questo tipo può ospitare. E quindi in generale come linee guida nazionali si pensa comunque di intensificare i servizi, e qui purtroppo ci ritroveremo ad avere il problema contrario, perché i servizi essendo ridotti il problema temo che, che si porrà in modo un po' più pressante, insomma. Adesso immergiamoci nei fondali antistanti il lungomare di Reggio Calabria. Sono immagini affascinanti quelle che giungono dai fondali del mare antistante il lungomare di Reggio Calabria. I Carabinieri e il Ministero dei Beni e le Attività Culturali e per il Turismo, in collaborazione con la Soprintendenza di Reggio Calabria e con la collaborazione anche della Direzione dell'Ufficio Marittimo, hanno voluto rafforzare la tutela della legalità nell'agire amministrativo in materia di beni culturali sommersi. Il primo step è stato il contrasto ai fenomeni di
danneggiamento e trafugamento dell'immenso patrimonio culturale conservato dal mare. Si sa che i fondali dello Ionio e del Tirreno sono custodi di preziose opere, autentiche testimonianze dei fasti del passato che rendono onore ad una terra straordinariamente ricca di storia. Più profili operativi consentono senza dubbio di preservare questi beni. Il ruolo dell'Arma nel lavoro di preparazione e di prospezione strumentale nelle parole del tenente colonnello Massimiliano Galasso, comandante del reparto operativo dei Carabinieri di Reggio Calabria. Un'attività importante quella che presentiamo oggi, un'attività che è finalizzata alla tutela, alla conservazione e alla valorizzazione del patrimonio culturale di Reggio Calabria. Patrimonio culturale che è uno dei settori di elezione dell'Arma dei Carabinieri, che vede coinvolta in questa attività la componente territoriale, la componente specialistica del TPC e la componente del nucleo subacquei di Messina che sta facendo questa attività in collaborazione con il MIPACT, che naturalmente sovrintende a tutte le attività. Siamo veramente orgogliosi di questa attività che permetterà di valorizzare ulteriormente quelle che sono le bellezze archeologiche e culturali di Reggio Calabria. Un'iniziativa dunque importante che darà ulteriore conto di quanta prolifica sia stata la vita culturale a partire da oltre 2000 anni fa, con la dominazione greca e romana e tutte le altre che sono venute dopo. Con la giornata di ieri si è conclusa la prima parte delle prospezioni subacquee nelle acque equidistanti il lungomare di Reggio Calabria, un'attività che sarà svolta e continua ad essere svolta di concerto con l'Arma dei Carabinieri e con i nuclei subacquei, nello specifico con il nucleo subacqueo di Messina e con il centro addestramento Carabinieri subacquei di Genova, che hanno permesso e continueranno a permettere l'acquisizione di importanti elementi e di importanti dati afferenti al patrimonio culturale sommerso, indispensabili per quelle che devono essere tutte le attività di tutela e di conservazione del nostro immenso patrimonio. In chiusura una buona notizia: il difensore dell'Alessandria, Serie C Girone A, Francesco Cosenza, che avevamo sentito nelle scorse settimane, è guarito dal coronavirus. Lo certifica l'esito dei tamponi, il doppio controllo con test diagnostici cui come da protocollo è stato sottoposto. Il giocatore ha dato esito negativo. Il giocatore è pertanto guarito, l'ha comunicato la stessa società calcistica. A inizio maggio era stato proprio Cosenza ad avvisare la propria società della positività riscontrata nel tampone effettuato quando era rientrato in Calabria per motivi di famiglia. E adesso finalmente Cosenza è guarito e potrà tornare, una volta ristabilito, anche se era asintomatico, ad allenarsi. Adesso vi lasciamo con la copertina realizzata dai ragazzi che frequentano la seconda B della scuola secondaria dell'Istituto Giovanni Falcone di Rende. Vediamo l'appuntamento alle prossime edizioni. Buonasera e buon weekend. Giovanni Falcone è stato un magistrato italiano che ha dedicato la sua vita alla lotta contro la mafia, senza mai retrocedere di fronte ai gravi rischi a cui si esponeva con la sua innovativa attività investigativa. Mosso da uno straordinario spirito di servizio verso lo Stato e le sue istituzioni. È stato tra i primi a identificare Cosa Nostra in un'organizzazione parallela allo Stato, unitaria e verticistica, in un'epoca in cui si negava generalmente l'esistenza della mafia e se ne confondevano i crimini con scontri fra bande di delinquenti comuni. L'eccezionale lavoro di un manipolo di magistrati guidati da Falcone consentì di portare in carcere 475 mafiosi. Esemplare la sentenza che consentì alla magistratura di condannare all'ergastolo l'intera direzione strategica di Cosa Nostra. Giovanni Falcone, il giusto d'Italia che non è mai indietreggiato per servire il suo paese, fino alle estreme conseguenze di una morte barbaramente violenta. Occorre compiere fino in fondo il proprio dovere, qualunque sia il sacrificio da sopportare, costi quel che costi, perché in ciò che sta l'essenza della dignità umana.